Cerca i distruggi. Distruggiamo l'obiettivo. Bomba piazzata. Ottimo. Pronti al prossimo round. Cambio squadre. Cerca i distruggi. Difendiamo l'obiettivo. Bomba piazzata. Comprazione. Magro squadro. Piazzata. Piazzata. Bomba disinnescata. Bene, prepararsi alla prossima battaglia. Cambio squadre. Cerca i distruggi. Distruggiamo l'obiettivo. Sottili. Duolando. Spessorbono. Spessorbono. Ottimo, pronti al prossimo round. Cambio squadre. Cerca i distruggi. Difendiamo l'obiettivo. Bomba piazzata. Abbiamo perso, ma non è finita. Cambio squadre. Cerca i distruggi. Distruggiamo l'obiettivo. Bomba piazzata. Abbiamo perso, ma non è finita. Abbiamo perso, ma non è finita. Abbiamo perso, ma non è finita. Intervallo. Cerca i distruggi. Difendiamo l'obiettivo. Difendiamo l'obiettivo. Quindi è avЛiata l'esercita. E' là che non ci si riesco, ma non ci si mai fare. Cambio squadre. Cerca i distruggi. Distruggiamo l'obiettivo. Bomba piazzata. Bomba piazzata. Ottimo! Pronti al prossimo round! Cambio squadre! Cerca i distruggi! Difendiamo l'obiettivo! Bomba piazzata! Fai il tuo dovere, soldato! Sei l'ultimo rimasto! Abbiamo perso, ma non è finita! Cambio squadre! Cerca i distruggi! Distruggiamo l'obiettivo! Bomba piazzata! Il relatac! Sei rimasto solo! La squadra conta su di te! Sì Da manuale, rientrare alla base Grazie a tutti